E' appena nata Chrissy, la nuova sorellina di Barbie! E' dolce e piccola e carina, Chrissy baby sorellina Oggi usciamo con la tua carrozzina E' dolce e piccola e carina, Chrissy ride! Barbie spinge la carrozzina, poi la coccola un po' E' appena nata Chrissy, la nuova sorellina di Barbie! Barbie e Chrissy a passeggio, un mondo di coccole per Chrissy La nuova sorellina di Barbie!